Una buona giornata, bentrovate e bentrovati. Prima edizione dei nostri telegiornali in questo giovedì 14 agosto, vigilia di Ferragosto, ma non per questo la cronaca si ferma, anzi avremo tantissime notizie da tutto il territorio. Prima fra tutte la notizia che vi abbiamo dato ieri sera in diretta del nostro telegiornale di Treviso, un accoltellamento di un 17enne in pieno centro a Salgareda. Per noi sul posto di nuovo ci sono il nostro Cristian Arboit, che vedo in compagnia del sindaco Andrea Favaretto. Cristian, buongiorno. Ci sono novità anche sulle indagini rispetto a questo accoltellamento? Buongiorno. Buongiorno a te Edi, anche da parte di Simone Merlo che sta curando la parte tecnica. 17 ore dopo siamo ritornati in via Soldati qui a Salgareda, nel parco pubblico teatro dell'aggressione shock avvenuta alle 18:19 di ieri sera. Come dicevi bene, vittima un 17enne di origini marocchine residente a Ceggia. L'aggressore, una ragazza, probabilmente l'ex fidanzata, di sicuro avevano avuto una storia breve vista anche l'età, e sullo sfondo di questa aggressione ci sarebbero delle foto hot che il ragazzo, il 17enne appunto, avrebbe diffuso sui social, tanto da scatenare l'ira, la reazione di questa ragazzina, anche lei minorenne, residente qui in zona, di origini straniere. Mi ha raggiunto anche oggi, lo saluto, Favaretto, sindaco, un fatto grave che ha scioccato la comunità. C'è da dire che il 17enne è fuori pericolo di vita, le ferite sono profonde, riportate al petto e al braccio, però appunto non è in pericolo di vita. La ragazza risulta indagata e denunciata per lesioni gravi, quindi non per tentato omicidio, appunto perché la prognosi evidentemente è sotto la soglia indicata per l'ipotesi di reato più grave. Detto questo, sindaco Favaretto, resta lo shock della comunità. La prima cosa, auguro un in bocca al lupo al ragazzo che si riprende. Poi la seconda cosa, oggi io partecipo a questa ripresa, in quanto mi appello alle forze dell'ordine e alla magistratura che vada a fondo della questione, perché non deve passare sottotono l'evento che è capitato. Non è possibile che succedano queste cose. A memoria mia di ragazzo e da adulto, poi sindaco di Salgareda, non ho mai assistito a questo, insomma, una coltellata fra ragazzi. Ormai sembra che vada di moda, ma non deve più succedere nel limite del possibile. Parlo del limite possibile, l'impegno dell'amministrazione è quello che si vada a fondo e si scopra la verità, cioè quello che effettivamente è successo. Ne va, di beneficio per tutta la cittadinanza mia, ma anche per tutti questi ragazzi che la devono smettere di arrivare a queste situazioni così estreme, che sono pericolosissime e da perdere anche la vita, ecco. Assolutamente, perché poteva andare peggio. Ieri sera, vista la dinamica a terra, Simone, se può inquadrare, ci sono ancora i segni di quello che è successo, e proprio ieri sera abbiamo raccolto la testimonianza di Simone. Simone risiede qui in zona ed è stato il primo a prestare i soccorsi a questo ragazzo 17enne dopo aver sentito delle urla fortissime. Questa per l'appunto la sua testimonianza, questo il suo racconto. Ho sentito i ragazzi che stavano urlando qua e siamo usciti, e il ragazzo l'altro era pieno di sangue qua, che l'ha coltellato una ragazza, da quello che ho capito io. L'abbiamo aiutato con quello che c'era la possibilità, abbiamo chiamato 112, sono arrivati tutti quanti a dare l'assistenza. Questo ragazzo era un ragazzo molto giovane? 17 anni, da quello che ho capito. Perché ci hai parlato mentre lo soccorrevi? Sì. Quindi lui era qui davanti disteso? Sì, l'abbiamo disteso noi là, perché io l'ho trovato qua davanti alla porta. Davanti al tuo cancello? Sì. Quindi tu l'hai trovato davanti al tuo cancello, poi lo avete soccorso, lo avete disteso là per prestargli le prime cure? Sì, sì.
E la ragazza c'era anche lei oppure si era già... No, sono scappati via tutti quando è successo. Sono rimasti i 2 ragazzi dei suoi amici e basta, gli altri sono scappati. E tu cosa hai fatto? Niente, gli ho portato gli asciugamani per coprire, per tamponare le ferite e abbiamo aspettato che arriva il soccorso per dare la mano. Non so, ho sentito loro che forse sapevano che era, tra di loro parlando là perché erano tutti in panico. Questi ragazzi frequentano normalmente il parco qua? Ma sempre là, stanno là a giocare, a cantare. Poi ci sono anche altri che si radunano qua di notte, di sera. Devi avere un po' più controlli o di solito è normale, è una situazione normale? Ma finché non fanno rumore, non ci danno fastidio, non c'è nessun problema. Quindi oggi si è superato il segno, diciamo, si è superato il limite. Sì. Comunque il ragazzo, da quello che ho capito, erano tutti venuti qua per la festa, non era neanche del posto. Era di Cege perché dopo è passato suo papà che ci ha ringraziato, che le abbiamo È passato il papà, dato la mano, sì. E ci aveva detto che non è anche del posto, non capiva come poteva succedere proprio. Abbiamo fatto i corsi di pronto soccorso, di tutto quanto, perciò eravamo in qualche maniera preparati, diciamo, nel senso preparati. Dove era ferito? Sul petto e sulla mano, sul braccio. Ma adesso io non sono un'esperta. Non mi è sembrato che erano tanto profondi le ferite, nel senso... C'era un coltello, un cacciavite? Non so, loro urlavano che mi hanno coltellato, ma cos'era non so. Cosa era non so, dice Simone, questa è la sua testimonianza, era con ogni probabilità un coltellino che poi sarebbe stato rinvenuto sempre ieri sera dai carabinieri qui in zona, dall'altra parte del parco pubblico. Restano da chiarire alcuni elementi, ovvero i 2 ragazzi si sono dati appuntamento direttamente o c'è stata una sorta di spedizione punitiva? Qualcuno forse ha riferito alla ragazza che il ragazzino si trovava in questo parco, insomma è tutto da chiarire. Chiaramente i carabinieri stanno sentendo anche altre voci, altri testimoni. Come avete sentito dalla testimonianza, c'erano altre persone qui nel parco pubblico di Via Soldati. Sindaco Favaretto, a lei l'ultima parola. Lei dice, lo ripetiamo, non è una ragazzata, non è una bravata, qui bisogna andare fino... E cerco anche la collaborazione massima da parte dei genitori. Non ritengo che non possano non sapere nulla, cioè i genitori devono, come dire, responsabilizzarsi sul fatto che di questo episodio molto grave, molto serio. Quindi quello che sanno dicano, che parlino, soprattutto i ragazzi, soprattutto il ragazzo ferito, che dica la verità, nel senso cosa è successo, da chi è stato aggredito effettivamente, se è stata questa ragazza, se è stato aiutata da qualcuno, insomma che si vada proprio a fondo e con la verità tutto si sistema alla fine, perché poi se dobbiamo colpire qualche persona va colpita e anche severamente, se va salvata qualche persona va salvata assolutamente, però la verità è importante che emerga, insomma. Ecco. Grazie Sindaco Andrea Favaretto, da Via Soldati a Salgareda è tutto con Simone Merlo. Edi, ti restituisco la linea. Grazie Cristian, grazie Simone, grazie soprattutto al sindaco, e quindi si continuerà ad indagare per capire effettivamente le motivazioni e che cosa ci fosse dietro, insomma, questo gesto. E noi intanto proseguiamo con la cronaca prima di tornare su il caso del piccolo Carlo, il bambino morto annegato pochi giorni fa a Cavallino con la nostra Daniela Sizia. Continuiamo con la cronaca e ci spostiamo a Castelfranco Veneto per un trentenne di origine marocchina pregiudicato, denunciato per tentato furto e simulazione di reato perché aveva provato a entrare con una spaccata in un capannone e si era ferito alle gambe. Presentatosi al pronto soccorso, ai soccorritori aveva detto di essere stato accoltellato. Sentiamo. Hanno provato a entrare da sopra, da quello che ho capito io si sono tagliati, si sono fatti male
non posso dire mi spiace, e se l'hanno beccato al pronto soccorso sono affari suoi adesso. Ci sono tracce di sangue ovunque nella zona dell'area 24 in via Silia a Castelfranco Veneto, segni che raccontano di una notte di follia, quella vissuta da un trentenne marocchino residente in zona che dopo essersi arrampicato sulla copertura di questo capannone e spaccando il vetro è precipitato all'interno di un ufficio. Non si esclude volesse introdursi nel vicino bar. Potrebbe essere, poi non si sa se era da solo o sarà con altri, questo lasciamolo dire a chi di competenza poi, che starà sicuramente facendo le indagini del caso, insomma. E proprio i carabinieri stanno indagando. Di certo il trentenne, dopo la caduta ferito e insanguinato, raggiunge l'uscita usando un portone antipanico sul retro dei capannoni, luoghi che lui stesso pare conoscesse avendo lavorato in zona nel recente passato. Una volta all'esterno il marocchino pregiudicato viene soccorso dai ragazzi di una vicina sala prove. A loro racconta di essere stato investito. I presenti cercano quindi di soccorrerlo, ma lui poco dopo si dà nuovamente alla macchia. Comparirà più tardi, non si capisce come, nel vicino ospedale di Castelfranco, distante circa 3,5 km. Ha profondissime ferite alle gambe che spiegano il tanto sangue lasciato a terra. Ai sanitari riferisce invece di essere stato vittima di una violenta aggressione in centro, di essere stato addirittura accoltellato. I carabinieri però riescono in tempo record a ristabilire la verità, denunciandolo per tentato furto aggravato e simulazione di reato. Che almeno paghi quello che deve pagare, ma come sapete siamo in Italia, non si sa. E rimaniamo sempre nella Marca, ci spostiamo nella zona di Valdobbiadene a San Pietro di Barbozza, all'Osteria Sensoste. 4 giovani sono stati denunciati infatti per furto e danneggiamenti. Domenica nella famosa location delle Colline Ulesco infatti era stato arrestato in flagrante un altro giovanissimo ladro. Invece questi 4 denunciati hanno cercato di sfondare le macchinette per rubarne il contenuto. Non più tardi di domenica sera i carabinieri avevano preso con le mani nel sacco un giovane ladro che aveva appena rubato nel magazzino dell'Osteria Sensoste a Valdobbiadene. Oggi i carabinieri hanno denunciato altri 4 giovani con l'accusa di furto aggravato in concorso in relazione ad un altro episodio verificatosi nella celebre struttura nel cuore delle Colline UNESCO lo scorso 15 luglio. Secondo quanto accertato dai militari dell'Arma, i 4, 3 ragazzi italiani di 24, 20 e 21 anni ed una ragazza marocchina di 18 avevano danneggiato 2 distributori automatici dell'osteria rubando denaro ed alcolici per circa 500 euro complessivi. Ma a suscitare amarezza c'è soprattutto il danno alle strutture, i distributori automatici installati dal proprietario Cesare De Stefani dopo le note vicissitudini che avevano coinvolto l'osteria quando c'era la cassettina per l'offerta libera. Le macchinette per la distribuzione automatica di formaggi, salumi e altre tipicità del territorio, come gli erogatori del vino, consentono agli avventori di usufruire liberamente di questo luogo meraviglioso, ma sono costose ed il danno provocato dai ladri, che ne hanno messo 2 fuori uso, va a detrimento anche di tutti coloro che amano trascorrere qualche ora tra le colline, patrimonio dell'umanità. Da Valdobbiadene a Pero di Breda di Piave, minacce alla Sagra brandendo una roncola di 50 cm. Un 55enne è stato denunciato dai carabinieri. Si aggirava tra gli stand della Sagra di Pero di Breda di Piave minacciando i presenti con una roncola da fieno. Protagonista dell'episodio un 55enne in evidente stato di alterazione dovuta verosimilmente all'assunzione di alcolici. Il giovane parlava a sproposito ed agitava la roncola minacciando pericolosamente un 36enne del posto che stava trascorrendo la serata alla Sagra. Sul posto sono arrivati i carabinieri della stazione di Maserata che dopo aver calmato il 36enne l'hanno denunciato a piede libero per minaccia aggravata e porto di armi o d'oggetti atti ad offendere. La roncola è stata sequestrata. E da Pero invece andiamo a Montebelluna, rimaniamo nella provincia di Treviso perché c'è esasperazione tra residenti e commercianti per i bulli che in bici continuano a spadroneggiare la città. Non reagite alle provocazioni, è il consiglio delle forze dell'ordine. Come mi hanno detto le forze dell'ordine, evitiamo reazioni inconsulte.
stiamo calmi, perché sennò passiamo dalla parte del torto. Alessandro Vendramini è il referente dei residenti del centro storico e animatore di un gruppo WhatsApp che ormai ribolle di segnalazioni sui bulli in bici che ormai da tempo, forse più di un anno, spadroneggiano a Montebelluna. I loro video sui social raccontano di manovre pericolosissime, illegali, sempre sul filo. Non ci sta, no. Il sindaco Adalberto Bordin nelle scorse ore ha espresso l'intenzione di incontrare loro e i genitori annunciando un giro di vite, ma l'impressione generale è che si sia superato il segno. Non è più solo una questione di rispetto di codice della strada. Nel fine settimana scene da Far West si sono registrate in Corso Mazzini all'esterno di un noto ristorante. Mio marito era qui seduto, qui dove sono io adesso, col calice in mano, con altra gente fuori, i nostri clienti che stavano mangiando. Sono passati, l'hanno sfiorato, l'hanno graffiato e poi sono scappati. Mio marito li ha ripresi chiamando, dicendogli il classico solo "oh, sta attento", e lì si è scatenato l'inferno con insulti, parole, offese a noi, offese ai clienti che erano qua, passando e ripassando, minacciando tutti, ma con offese molto molto pesanti. Minacce e aggressioni verbali si stanno susseguendo in altre zone della città. I protagonisti, quasi tutti minorenni, anche se il capobanda sarebbe un 19enne. La composizione della gang, raccontano sempre i residenti, è variabile nel numero, così come le provenienze. Italiani, possono essere albanesi, rumeni, marocchini, un po' di tutto. Un po' di tutto. Ringraziamo le forze dell'ordine, il comandante dei vigili, dei carabinieri, la Polstrada di Castelfranco, il sindaco, l'assessore allo sport, ma loro si sentono sopra la legge. Lo stesso Vendramini, all'inizio di tutta questa storia, aveva tentato il dialogo con la banda e si era interessato a trovare degli spazi con il comune, pure dei caschetti di protezione, ma non c'è stato nulla da fare. In centro, tra i titolari dei locali, il dibattito sul rapporto giovani e sicurezza è quanto mai aperto. È una questione educativa dove i genitori dovrebbero essere più presenti e seguire di più i propri figli. Anche se li prendono, domani comunque non succede niente, se il genitore non rieduca a casa non servono a niente. Noi cerchiamo di lavorare con ragazzi giovani. Nostra ricetta, che possiamo chiamarla così, è rispetto per rispetto. Quindi se tu mi porti rispetto avrai tutti i diritti di essere trattato come un cliente vero. Sono anni che succede, ma comunque qua noi cerchiamo sempre di calmare. Se devono fare le loro discussioni, per favore fuori. Noi stiamo lavorando, vogliamo avere un ambiente bello, rispettoso, in cui tutti i clienti possono sentirsi a loro agio, e bene così. Interrompiamo la cronaca, ci spostiamo nel bellunese con la nostra Tiziana Bolognani perché c'è timore per il futuro della tratta ferroviaria Ponte nelle Alpi Calalzo. Che aria tira in quel del bellunese, Tiziana, soprattutto in questo periodo pre-Olimpiadi Milano-Cortina? Buongiorno. Sì, buongiorno Edi, noi siamo ospiti del buon ritiro estivo del presidente dei Confcommercio Belluno Paolo Doglioni. Vi faccio solo vedere alle nostre spalle a perita d'occhio le immagini della vallata bellunese con tutte le montagne da Bassano del Grappa verso nord, davvero un posto speciale per parlare certamente del problema della ferrovia, perché di questo si sta parlando in questi giorni e questo è quello che sta creando dibattito e anche timori. Ieri l'assessora regionale alle infrastrutture De Berti ha rassicurato, la stessa cosa ha fatto il senatore De Carlo. Presidente Doglioni, lei che cosa pensa di questa vicenda? Ma io sto a quello che hanno detto. Il senatore De Carlo è stato anche sindaco di Calalzo, quindi la montagna la conosce. Se ci ha dato le rassicurazioni, io spero e sono convinto che le ha date a ragion veduta.
Ecco, la questione è la chiusura per 6 mesi fino perlomeno a tutto il 2027 in 2 tranche, in 2 periodi della tratta ferroviaria Ponte nelle Alpi Calalzo, e i timori sono che Rete Ferroviaria Italiana possa decidere di cedere alla sua consorella Treni Turistici Italiani questa linea che serve naturalmente tutti i pendolari del Cadore, quindi parliamo di lavoratori e di studenti, e che viene utilizzata moltissimo soprattutto nel periodo estivo e durante le festività invernali dai turisti, d'estate soprattutto per quelli che utilizzano del treno con la bicicletta. Questo sarebbe comunque un danno anche per il turismo, perché come dire, l'obiettivo almeno nel post Olimpiadi Doglioni è quello di creare un sistema globale di servizi, questa famosa legacy che resti nel territorio bellunese. Ma io mi auguro proprio di sì. Ho letto delle cifre, 3,5 milioni stanziati per la ferrovia di Calalzo. Beh, insomma, l'elettrificazione che arriva fino a Belluno. E anche questo, cominciamo a ragionarci. Se da Belluno per andare a Venezia o Padova veramente non c'è una via crucis come oggi c'è, ecco che viene sfruttata tutti gli operatori, chi lavora ma anche il turista, non prende più la macchina, viene in treno, e questo porta un beneficio a tutta l'economia. Poi è una vita che dico, noi siamo incuneati dentro fra 2 regioni a statuto speciale e senza uno sbocco a nord. In qualche maniera dobbiamo trovare un sbocco a nord. Non vogliono l'autostrada? Io ho detto, facciamo un sentiero veloce di montagna, inventiamoci un termine, ma dobbiamo uscire a nord, altrimenti la montagna muore. Io sono il responsabile per le politiche della montagna nazionale per Confcommercio. La montagna sta soffrendo, ma la montagna è un'opportunità, specialmente in questi tempi in cui il grande caldo è anche nostro alleato. Qui si vive bene, c'è una certa tranquillità anche sociale. Sfruttiamo queste cose. È chiaro che non possiamo diventare un paese di vecchi dove i giovani vanno via. Dobbiamo tenerli qui, dare le risorse perché possano vivere in maniera decente. Grazie Paolo Doglioni, presidente di Confcommercio Belluno e referente per l'appunto di Confcommercio Nazionale. La situazione è questa, vi terremo aggiornati. Certo che queste voci di presunte chiusure della tratta arrivano dal personale interno che opera nelle ferrovie, e questo ha fatto alzare il livello di allarme. Allora vi aggiorneremo, per ora è tutto, e Eddie ti restituisco la linea. Grazie Tiziana, grazie anche al Presidente di Confcommercio, perché insomma sono questioni che aprono anche il tema del turismo, ma non solo, anche della vita dei paesi di montagna e dei vari collegamenti in un clima ovviamente sempre molto incerto e a volte difficile come è quello della montagna. Sempre nel bellunese adesso, perché continuiamo con la cronaca. Sono stati momenti di paura venerdì pomeriggio nella farmacia di Piazzetta Santo Stefano a Belluno. Un uomo armato di coltello ha minacciato un farmacista e il cliente che era all'interno, sequestrandoli per diversi minuti. L'intervento lampo dei carabinieri ha messo fine all'incubo. Minuti di tensione venerdì scorso nella farmacia Santo Stefano, nell'omonima piazzetta a Belluno. Un uomo di 46 anni di nazionalità romena, già detenuto in regime di semilibertà, è entrato nella farmacia armato di coltello. Ha minacciato il farmacista costringendolo a consegnargli antidolorifici e ha bloccato un ignaro cliente che era entrato poco dopo. I due sono rimasti sequestrati per diversi minuti sotto la minaccia dell'arma. Il farmacista è riuscito comunque a comporre il 112 e la pattuglia del nucleo
nucleo operativo e radiomobile di Belluno è arrivata in men che non si dica. Vedendo i militari, il rapinatore ha indossato un camice da farmacista per tentare di confondersi, ma il travestimento non è servito. I carabinieri lo hanno riconosciuto, immobilizzato e arrestato. Il coltello è stato sequestrato e il 46enne è stato ricondotto in carcere su disposizione dell'autorità giudiziaria. Non ce l'ha fatta il 17enne che aveva tentato di togliersi la vita nel carcere minorile di Treviso a poche ore dall'arresto dopo aver seminato il panico a Vicenza. Dopo 2 giorni di agonia il suo cuore ieri si è fermato. Dopo 2 giorni di agonia si è spento all'ospedale Cafoncello il 17enne tunisino che nella notte tra sabato e domenica aveva tentato il suicidio nel carcere minorile di Treviso. Nella struttura il giovane era stato portato da Vicenza, dove nel pomeriggio di sabato era stato protagonista di una serie di episodi che avevano seminato il panico nel capoluogo berico. Una rapina riuscita e una tentata ai danni di 2 anziani, un tentato scippo, la fuga con tuffo nel retrone, la rocambolesca arrampicata su un palazzo con irruzione in un appartamento dove si era barricato scaricando contro gli agenti di polizia un estintore. Alla fine era stato arrestato e trasferito al centro di accoglienza del carcere minorile di Santabona. Qui qualche ora dopo aveva tentato di impiccarsi. Soccorso dagli agenti di polizia penitenziaria che hanno immediatamente chiamato il medico della casa circondariale, era stato trasferito nella rianimazione del Cafoncello dove si è spento. Il 17enne era giunto in Italia come minore non accompagnato e non si conoscono dettagli sulla sua storia. Sull'episodio la procura ha aperto un fascicolo per ricostruire l'accaduto e capire se il tragico epilogo fosse evitabile. Il dramma del 17enne riapre la questione della situazione dell'istituto minorile di Treviso che da tempo dovrebbe essere dismesso. Un dramma che tocca le coscienze di tutti, ma vorrei escludere le strumentalizzazioni politiche, dice il sindaco Mario Conte. Circa un mese fa sono andato personalmente in visita al carcere minorile ed effettivamente è una situazione in sofferenza. Devo altrettanto dire però che confrontandomi sia col ministro Nordio che con il sottosegretario Ostellari abbiamo avuto le rassicurazioni che entro fine anno quell'ala del carcere, cioè quella destinata ai minori, verrà trasferita interamente a Rovigo, quindi su una struttura nuova, accogliente e rigenerata. Così dunque il sindaco di Treviso, ma sono tante le reazioni politiche dopo la morte del 17enne, prima fra tutte quella della deputata Rachele Scarpa del PD che negli scorsi mesi aveva avviato una campagna in tutta Italia e Scarpa era arrivata qui a Treviso per appunto effettuare dei sopralluoghi con una commissione delegata specificamente proprio per il carcere e in questo caso Scarpa era andata a visitare il carcere minorile per riportare poi a Roma il quadro delle diverse carceri in tutta Italia. Sentiamo il commento di Rachele Scarpa. A 17 anni dovrebbe esserci ancora tempo per rimediare agli errori commessi, tempo per riscrivere anche un'intera esistenza e il nostro Paese dovrebbe garantire gli spazi sicuri ed adeguati per effettuare davvero questi percorsi rieducativi, a maggior ragione quando si tratta di persone minorenni. Così doveva andare anche per Danilo, di 17 anni, che si è tolto la vita nell'istituto minorile della nostra città. L'emergenza delle carceri nel nostro Paese riverbera anche nella detenzione minorile, dove il sovraffollamento, la sempre maggiore politica di chiusura e in generale una mancanza di prospettive di reinserimento spesso gettano i detenuti nello sconforto. Deve creare in noi un profondo allarme questa morte, un profondo sconforto e spero che possa nascere dal basso, anche da Treviso che è la città originaria del Ministro della Giustizia Carlo Nordio, un moto che chieda al governo di fare qualcosa su queste emergenze delle carceri. Nessuno dovrebbe morire a 17 anni tra le braccia dello Stato. Così dunque il commento della deputata Rachele Scarpa sul 17enne che si è suicidato nel carcere minorile di Treviso. La cronaca ci riporta a Roncade, l'abbiamo anticipato all'inizio della nostra prima edizione. Continuiamo a parlare della tragedia di Cavallino Treporti, continuiamo a parlare di Carlo, il piccolo di 6 anni che pochi giorni fa è annegato tra le acque di Cavallino. Per noi la nostra Daniela Sizia. Daniela, buongiorno.
Buongiorno Edi, buongiorno ai telespettatori. Qui a Roncade davvero il clima continua ad essere davvero pesante, triste, un clima di lutto, la famiglia che è chiusa in un dolore immenso, ovviamente potete capire, e non ha ancora avuto il nulla osta per poter far celebrare i funerali, quindi l'ultimo saluto al piccolo Carlo. Si è in attesa del nulla osta del magistrato che potrebbe arrivare nelle prossime ore. Io sono in compagnia del sindaco di Roncade, Marco Durandale. Sindaco, intanto buongiorno e grazie. Buongiorno. Sindaco, lei è andato a trovare la mamma e ha portato anche tantissimi messaggi che sono arrivati proprio dai cittadini qua in comune. Sì, sono andato a trovare la mamma, ho aspettato un paio di giorni per lasciarla tranquilla, ho portato i tanti messaggi di cordoglio, di vicinanza che sono arrivati anche qui in municipio da tanti cittadini, e ho espresso la vicinanza nostra dell'amministrazione e di tutta la comunità. La mamma, se possibile, come sta? Perché capiamo che questo è un momento drammatico. La mamma è forte, sta cercando di reagire, ma capiamo benissimo che sono ore e momenti difficili. Quello che chiede la mamma è in questo momento di essere tranquilla, di stare tranquilla. Ecco, Sindaco, non si sa ancora quando sarà celebrato il funerale, manca il nulla osta, però sicuramente il Comune ha deciso già per il lutto cittadino. Sì, per quel giorno proclameremo il lutto cittadino, è il minimo che possiamo fare per far capire quello che è l'abbraccio della comunità, e mi sono sentito anche con il sindaco di Cavallino Treporti, il quale anche loro con una rappresentanza dell'amministrazione vogliono partecipare ai funerali. Due comunità che si uniscono in quel giorno per l'ultimo addio, quella di Cavallino Treporti dove purtroppo è avvenuta la tragedia, e quella di Roncade, Sindaco, dove abita questa famiglia. Due comunità che si uniscono in un unico abbraccio. Sul fronte giudiziario, lo sapete, è stato aperto questo fascicolo a carico di ignoti, ma vediamo, ripercorriamo come sta andando, che cosa si sta decidendo, indagini ancora ovviamente in corso. Non ci sono indagati né ipotesi di reato nel fascicolo aperto dalla Procura di Venezia. Il pubblico ministero dovrebbe decidere in queste ore se disporre o meno l'autopsia sul corpo del piccino. Le indagini da parte delle forze dell'ordine intanto continuano per accertare cosa sia accaduto in quegli istanti fatali quando Carlo è entrato in acqua ed è sparito fra le onde. Si stanno ricostruendo attraverso le testimonianze dei turisti e dei bagnini quei minuti terribili quando la mamma Dana ha urlato per chiedere aiuto. I genitori distrutti si sono chiusi nel dolore, abbracciati da parenti ed amici. Il funerale del piccolo Carlo sarà celebrato dopo il nulla osta da parte della magistratura. Due comunità, Roncade e Cavallino Treporti, unite da una tragedia che ha sconvolto tutti. La dirigente dell'Istituto Comprensivo di Roncade, la scuola del piccolo, ha incontrato la mamma per portare una parola di conforto e di vicinanza della scuola alla famiglia. Come scuola e come comunità scolastica unita siamo molto vicini alla famiglia, al papà e alla mamma del piccolo Carlo e a tutta la famiglia. Sarà un nostro impegno, perché il senso della scuola in questo momento è proprio la vicinanza tra di noi, l'empatia, l'amore, la disponibilità, la solidarietà, il rispetto per tutto quello che è avvenuto, che è una cosa tragica. La voce, rotta dall'emozione, si incrina ricordando questo bambino solare e pieno di vita. Sarà un nostro impegno ricordarci e non dimenticarci di Carlo anche per il futuro. Abbiamo in mente delle iniziative che vorremmo porre in essere proprio per non dimenticarci mai di lui. La scuola ha organizzato un incontro online per i genitori dei bambini della scuola dell'infanzia di San Cipriano, i piccoli compagni di Carlo, per l'elaborazione del lutto, mentre la raccolta fondi promossa da alcune amiche della mamma di Carlo ha raggiunto in un giorno e mezzo 20.000 euro, quasi 1.000 le donazioni, segno della solidarietà e della vicinanza di tante persone. A Cavallino Treporti, nella spiaggia dove è avvenuta la tragedia, rimane quel silenzio surreale e il via vai dei turisti che lasciano lungo questa barriera di scogli un pensiero, una candela o una preghiera, e i bagnini sconvolti che guardano quel mare che si è portato via per sempre il piccolo Carlo.
E poi ci sono le parole strazianti dei volontari del soccorso che per tutto il giorno e tutta la notte hanno collaborato con le forze dell'ordine per cercare il piccolo Carlo, parole che hanno postato nei social, una lettera davvero molto emozionante. Sentite. Caro Carlo, oggi il mare ti ha portato via. Avevi 6 anni e la vita davanti. Un'età in cui si dovrebbe pensare a correre sulla sabbia, non a fermarsi per sempre. Ti abbiamo cercato con il fiato corto e le mani tremanti. Abbiamo sperato fino all'ultimo secondo che tu fossi ancora lì. Inizia così una lettera postata sui social dai volontari della Croce Verde di Cavallino Treporti. Parole scritte con il cuore in mano e la disperazione di una tragedia troppo grande da accettare. Uomini e donne che erano lì ed hanno operato giorno e notte nel disperato tentativo di riportare Carlo fra le braccia della mamma. Ma purtroppo il destino ha voluto diversamente. Quando ti abbiamo trovato, il silenzio ha gridato più forte di qualunque sirena. Non esiste preparazione per questo, non c'è corazza capace di proteggerti. Quando ad andarsene è un bambino, restano solo domande senza risposta e un dolore che non ha nome. Il silenzio assordante di un dramma che ha sconvolto e stravolto tutti. Rimangono quelle immagini di un mare illuminato dai fari dei mezzi di soccorso e dalle centinaia di persone in divisa, ma anche semplici turisti, insieme uniti nello stesso abbraccio. E restano indelebili queste parole dedicate a Carlo dai soccorritori. A te, Carlo, che oggi hai smesso di giocare troppo presto, e a chi è venuto con la divisa addosso, con gli occhi lucidi sulla riva, provando con tutto se stesso a riportarti a casa. Ci ha insegnato, senza volerlo, che certe ferite non si chiudono, ma che si può almeno non farle portare da soli, perché oggi il dolore della tua mamma è diventato un po' il nostro. Sindaco, ovviamente siete vicini alla famiglia, insomma quando la situazione sarà un po' più tranquilla, se possibile ovviamente continuerete ad aiutare la mamma e il papà di Carlo. Certo, quando la situazione sarà più tranquilla noi abbiamo espresso la nostra vicinanza, l'amministrazione c'è da qui in futuro come tutta la comunità. Grazie davvero Sindaco. Edi, da Roncade è tutto, ti restituisco la linea. Grazie Daniela, grazie al Sindaco. Questa insomma la ricostruzione di queste giornate e della solidarietà che si sta muovendo attorno alla famiglia, ovviamente anche alla morte del piccolo Carlo, ed è grazie alla tecnologia, alla tenacia anche dei Vigili del Fuoco che il suo corpicino è stato ritrovato, una tragedia che ha segnato profondamente chi ha lottato fino all'ultimo per cercare di trovarlo in vita. 11 ore senza tregua tra mare e spiaggia, con gli occhi puntati sull'acqua e il cuore sospeso. Alla fine è stato il sonar dei Vigili del Fuoco montato su un gommone dei sommozzatori a rilevare il corpo del piccolo Carlo Panizzo, scomparso tra le onde a Cavallino. L'utilizzo di questa apparecchiatura è stata importante proprio perché ha permesso di poter accelerare la scansione del fondo marino, che poteva essere fatta con l'apparecchiatura anziché col personale. C'è da dire che inoltre l'importanza è stata anche aver considerato l'andamento delle correnti. Il personale ha valutato sul posto l'andamento delle correnti prevalenti e ha stimato quale poteva essere un percorso dall'ultimo avvistamento sino poi a un'area più ampia. Carlo è stato ritrovato a circa 80 metri dal punto dove era scomparso, in una zona insidiosa dove il fondale nasconde buche e vortici pericolosi, una tragedia che ha fortemente scosso anche gli uomini in servizio dei Vigili del Fuoco. Per fortuna il personale è profondamente addestrato e quindi lo scopo del personale è chiaro e loro sanno che in quel momento stanno svolgendo un compito importante, che è quello di poter ridare la persona cara ai familiari. Gli operatori possono contare sul supporto psicologico messo a disposizione in casi particolarmente delicati come questo. Il Corpo Nazionale, proprio perché il proprio personale è esposto in queste condizioni emotive forti, in particolari circostanze può comunque usufruire di un supporto psicologico. Per esempio ricordo eventi che hanno visto il decesso di colleghi, il personale che è intervenuto nel soccorso di questi colleghi che erano deceduti ha potuto usufruire di un percorso di supporto.
Insomma, queste le ricostruzioni anche delle ricerche. Noi ci fermiamo per qualche minuto di pubblicità, poi ci troviamo di nuovo qui in diretta tra poco. Tornati in diretta con la nostra prima edizione, continuiamo con la cronaca, ci spostiamo a Marghera perché a distanza di una settimana circa dal primo ritrovamento le forze dell'ordine hanno scoperto un secondo cadavere nello stabile abbandonato di via Brumacci. Proprio a Marghera anche in questo caso l'identità è sconosciuta e giallo sulle cause della morte. Abbiamo visto c'erano le forze dell'ordine con un gommone anche perché il seminterrato è tutto allagato. Poi oggi abbiamo visto 2 morti nell'arco di una settimana e ci fa un po' preoccupare. 2 cadaveri in una settimana, 2 uomini senza vita e senza un'identità, in uno stato di decomposizione tale da non avere più neanche un volto. Al momento non si sa né quando né come siano morti. I loro corpi sono stati scoperti qui da polizia e vigili del fuoco, in via Carducci a Marghera, in questo scheletro di cemento vecchio almeno 20 anni di un palazzo mai completato, il cui piano interrato è completamente sommerso d'acqua. Uno strato d'acqua nera, impenetrabile, che non si sa quali altre macabre scoperte possa riservare. Oramai avvolto e nascosto alla strada da una fitta vegetazione selvaggia, questo rudere è stato via via sede di sbandati di vario genere che di volta in volta lo hanno eletto a proprio domicilio, spesso sgomberato dalle forze dell'ordine e tornato altrettante volte a popolarsi, come testimonia il sentiero che conduce all'interno, segno evidente di un tragitto che continua ad essere percorso. Sui 2 morti indaga la polizia in uno scenario di squallore e indigenza che suscita inquietudine in chi vive a poca distanza da qui. Noi in linea d'aria abitiamo a 300 metri dietro, sinceramente, ai figli, ai nipoti, cioè è una situazione anche perché non è una zona degradata, cioè c'è un centro commerciale. Siamo passati tante volte, c'è stato un periodo in cui c'era anche una roulotte parcheggiata qua e ci venivano a rubare sulle case, poi la roulotte è stata spostata, però hanno abbandonato completamente tutto. Tutti gli scenari sembrano rimanere aperti, malori, caduti accidentali di qualcuno che qui viveva o forse aveva scelto questo luogo solo come riparo provvisorio, ma non si può escludere neanche la morte violenta, magari una rissa, un regolamento di conti. Probabilmente tutto può essere in uno scenario di degrado che diversi residenti chiederebbero di estirpare alla radice, magari partendo da uno sfalcio del verde che al momento nasconde ciò che accade in questo stabile, nonostante si affacci su una strada trafficata. Di sera c'è sempre qualche individuo un po' ambiguo che gira, però arrivare al punto di dire dei morti, nonostante ci sia molta forza dell'ordine, anche l'esercito che gira, su questo bisogna dar atto, però anche se passano con le macchine in una situazione così non si vede niente. Rimaniamo nel veneziano, siamo con la nostra Anna Maria Parisi, la sindaca di Musile di Piave, perché per una famiglia proprio del paese una vacanza si è trasformata in un'orribile tragedia. Il loro bimbo neonato a pochissimi mesi dalla nascita è stato ritrovato morto nel suo lettino. È scattata in paese intanto la gara alla solidarietà. Anna Maria, buongiorno. Buongiorno Edi, e qui da Musile di Piave con il sindaco Silvia Susanna cerchiamo di ripercorrere insieme il dramma, l'incubo, la tragedia che ha investito letteralmente una famiglia che si trovava in vacanza in Turchia, una vacanza che doveva essere spensieratezza, allegria, gioia, che si è trasformata nel dramma più grande, incommensurabile dal dolore inimmaginabile, con la perdita del figlio. Un bambino che si era detto inizialmente avesse 6 mesi, adesso è emerso che aveva 10 mesi, il piccolo, e non sarebbe morto nel letto del resort dove alloggiava con la mamma e il papà, ma sarebbe stato ritrovato dalla mamma dopo che gli aveva dato da mangiare qualcosa, dei biscotti sembra, con il viso emaciato e non si sa, e da lì poi la fine del battito del cuoricino con l'ultima esalazione del bimbo. Allora
Sindaco, lei ha sentito proprio poche ore fa la mamma che si trova ancora in Turchia. Sì, l'ho sentita ieri sera quando ho preso la notizia, appunto mi hanno avvisato che era successa questa tragedia e la famiglia aveva delle difficoltà per la predisposizione delle pratiche necessarie al rimpatrio della salma e quindi ho chiamato la mamma del bambino innanzitutto per portargli il cordoglio e le condoglianze della comunità musilense a cui loro appartenevano e anche per cercare di essere d'aiuto in questa circostanza. Pare che ci fossero dei rallentamenti proprio dovuti al consolato turco nella predisposizione del passaporto mortuario. Stamattina ho sentito anche con l'anagrafe mia e anche con quella di San Donà perché la famiglia era proveniente da San Donà, quindi hanno probabilmente sentito anche quell'altra anagrafe e la situazione è in via di risoluzione, quindi il bambino non potrà rientrare questa sera con i genitori e con l'altro fratellino, ma mi dicono che alla volta di lunedì martedì dovrebbero riuscire a rimpatriarlo. Ecco sì, infatti si diceva di come comunque la comunità abbia fatto cerchio attorno a questa famiglia nel momento in cui la mamma ha lanciato un appello straziante: aiutatemi a riportare mio figlio a casa, e in effetti la comunità di Musile di Piave con quella di San Donà ha risposto velocemente con questo grande e forte sostegno ai due genitori. Immaginiamo anche in quali condizioni possano essere tra dolore, rabbia e shock. Beh, già la comunità musilense è una comunità che risponde sempre quando c'è un bisogno, di questo io ne ho avute dimostrazioni nel tempo continue. In questo caso, trattandosi di un bambino piccolo e di una coppia giovane in vacanza, quindi quando appunto dovrebbe essere il momento più bello per una famiglia, è una cosa che ha colpito, soprattutto perché a pochi giorni di distanza dalla morte del piccolo Carlo, quindi eravamo già tutti turbati da quella morte, figuriamoci adesso con un altro bambino piccolo. Sono cose che colpiscono, ma sicuramente i musilensi faranno tutto quello che possono per star vicini a questa famiglia. Ecco, esatto, quindi insomma due drammi con un terzo sfiorato sempre in quel di Cortellazzo, grazie anche all'intervento di un medico che si trovava lì e di due sportivi rugbisti trevigiani. Dunque da Musile di Piave per il momento è tutto, con le immagini di Alberto Pivetta ti restituisco la linea ricordando di come questa comunità sia in attesa del rientro della famiglia Bogdan, così si chiama questa famiglia, perché vogliono accompagnare in quello che sarà l'ultimo viaggio il piccolino che purtroppo nella vacanza ha trovato l'ultimo suo respiro di vita. Grazie al sindaco di Musile di Piave, Silvia Susanna, è tutto, vi restituiamo la linea con Alberto Pivetta. Grazie Anna Maria, grazie ovviamente anche alla sindaca. Continueremo ad aggiornarvi insomma su questa vicenda. Noi voltiamo decisamente pagina. Chiedo alla regia se con noi, ecco lo vedo già collegato, Claudio Borgia, presidente di Fratelli d'Italia della provincia di Treviso. Eccoci qua. Borgia, buongiorno. Innanzitutto come sta? Perché noi siamo qui a parlare di un fatto che le è accaduto molto di recente, un fatto che ha a che fare poco con la politica, molto con il suo personale. Di che cosa stiamo parlando? Borgia, buongiorno. Buongiorno, innanzitutto vorrei tranquillizzare tutti, sto benissimo, nel senso che anzi devo ringraziare tanti che insomma, da questa mattina mi mandano dei messaggi di solidarietà, però vorrei far presente a tutti e far capire che insomma non sono io la vittima, io volevo solo esprimere un giudizio rispetto a una situazione che mi coinvolge quotidianamente, ma soprattutto dare voce alle tante persone che purtroppo sono vittima di bullismo. Da cosa nasce questo post? E perché dico insomma che non sono io la vittima, nel senso che questo post nasce da una discussione che ho avuto con qualche genitore, con qualche amico di famiglia che mi ha raccontato che in particolare una famiglia ha insomma una ragazza, una figlia che insomma si è rinchiusa in casa perché è stata presa in giro per il suo aspetto fisico, no?
il fatto insomma di essere non conforme, no, a quello che ci dicono di essere, no? Quindi non magra, longilinea come tutti ci vorrebbero. E allora insomma, da questa chiacchierata ho pensato di fare un post, visto che ho una posizione e ho la possibilità di esprimere, di dire la mia e di essere, come dire, anche visto da tante persone, ho voluto dare voce a queste persone e soprattutto cercare di dare coraggio e insomma di spiegare che bisogna cercare di superare insomma questi commenti negativi, che bisogna, come dire, non dare retta agli haters, ai bulli, insomma, perché sono, come dire, gli insulti sono sempre gratuiti e a me lo fanno perché ovviamente quando non hanno argomenti attaccano sul personale, però io devo dire la verità, ho una scorza molto, come dire, importante che ho fatto, insomma, che l'ho fatta insomma, durante il mio percorso. E vengo tra l'altro da un quartiere popolare dove mi hanno insegnato a farmi rispettare, a non farmi mettere i piedi in testa, quindi diciamo che io questa cosa riesco a come dire, gestirla e soprattutto a contrastarla. Molte altre persone non ce la fanno ed è per questo che ho voluto scrivere questo post. Non pensavo sinceramente di creare un caso, insomma caso, sono Borgia, stato appunto. no, non volevo interromperla. No, ci mancherebbe. Appunto, lei diceva, non pensavo di ricevere così tanti messaggi. Ecco, tutti messaggi di solidarietà, però, come dicevo prima, non voglio la solidarietà perché non c'è niente, come dire, per essere solidali con me, ma dobbiamo cercare di dar voce a questi ragazzi e soprattutto a spingerli ad andare oltre le critiche, oltre le offese, oltre gli insulti. Penso di essere stato molto chiaro nel mio post. Ecco, quelli sono alcuni, come vedete, degli esempi di commenti che ricevo, insomma, non dico quotidianamente, ma molto spesso sui miei social oppure su pagine di notizie che mi riguardano, ma come dire, non mi sono mai soffermato, io sono sempre andato oltre. Però parlando, ragionando con alcuni amici di famiglia che mi hanno raccontato delle storie insomma, di casa, no? Di ragazzi, di ragazze, ho detto, beh, allora è il caso di dare voce a questi ragazzi e cercare di essere un esempio positivo, ecco. Ho cercato di dire questo. Quello che questo rappresenta non è il primo esponente politico, comunque personaggio pubblico, lei Borgia, ad aver ricevuto offese di questo tipo. Parliamo di body shaming, parliamo di vere e proprie offese, le leggevamo e non le ripetiamo ovviamente per ovvi motivi, ma anche perché sinceramente non ce n'è il bisogno. In realtà quello che è giusto far passare è che spesso questi commenti qualificano le persone che li fanno. È d'accordo? Sì, beh, certo, beh, sicuramente, anche perché solitamente, come dire, sono al calduccio nella loro stanzetta dietro al proprio computer, al proprio schermo e si divertono a scrivere, talvolta anche con nomi di fantasia, perché è difficile, no, che uno con nome e cognome scriva degli insulti di questa natura. Ah, talvolta succede anche questo, no? Però a prescindere da questo, no. E succede anche spesso che gli stessi che ti insultano sui social oppure mandano qualche messaggino ad altri per commentare le tue notizie, poi li trovi in piazza e a debita distanza, perché furbi, no? Ti salutano calorosamente. Ecco, come ho detto, in Veneto c'è una bellissima parola che li distingue, che è appunto porigrami, questi sono. Come diceva lei, si giudicano da soli, no? Cioè, questo è il giudizio che possiamo dare. Ai tanti ragazzi che ci ascoltano e che subiscono questo, dico di cercare di darsi da fare. Poi devo anche dire che da amministratore locale non è che sono stato con le mani in mano, perché quando ero assessore alla scuola, come si ricorderà,
ho promosso progetti educativi nelle scuole sul tema del rispetto reciproco, sul tema dell'affettività, ho fatto un regolamento per mandare i bulli come dire, ad imparare regole, educazione nelle società sportive quando disturbavano sugli autobus, no? Sugli autobus dei nostri pulmini della scuola, del comune di Montebelluna. Ho organizzato degli eventi con le famiglie, i venerdì in famiglia, dove insomma abbiamo ascoltato psicologi, psicoterapeuti, professionisti del settore, no? Per cui ho cercato di parlare, di lavorare su questo tema, no? Sul tema anche e soprattutto della prevenzione e dell'educazione. Assolutamente Borgia, senta, tutto questo arriva in un clima di piena campagna elettorale. Io ne approfitto, visto che è qui tutto questo, ovviamente ci siamo sentiti prima al telefono, ha detto non scalfisce minimamente il lavoro politico che si sta facendo. Che cosa sta facendo Fratelli d'Italia intanto per questo avvio di campagna elettorale? La Lega, abbiamo visto, si è già insomma radunata, ha già cominciato a dare le prime direttive su come muoversi. Voi a che punto siete? Guardi, come dicevo appunto prima e in tutte le interviste sul tema, ricordo sempre che Fratelli d'Italia sta continuando a lavorare per cercare anche di presentare delle proposte nel programma elettorale che si farà insieme agli alleati, si spera, e lo faremo, come dire, per cercare di dare risposte ai veneti, di cercare di continuare a risolvere i problemi dei cittadini veneti. Dobbiamo coltivare, salvaguardare il buon governo di centrodestra che c'è stato in Veneto negli ultimi anni. Siamo, come dicevo prima, nelle piazze, nei mercati, tra la gente, parliamo, cerchiamo di capire quali sono appunto le problematiche stesse, facciamo i gazebi, ci confrontiamo e portiamo avanti quelle azioni da amministratori locali che cercano appunto di migliorare la qualità di vita dei veneti. Tutto questo facendo tesoro di quanto fatto e di quanto detto, e soprattutto in un momento come questo c'è bisogno di ascoltare, c'è bisogno di ascoltare cosa non va, cosa va bene, cosa c'è da potenziare, per poi trasformare, come dico sempre, tutto questo in idee che diventano azione, non solo in campagna elettorale, ma durante tutto il mandato che insomma ci sarà da qui ai prossimi 5 anni. Presidente della Regione, il candidato presidente alla Regione sarà di Fratelli d'Italia? Guardi, io me lo auguro che possa essere di Fratelli d'Italia, però ovviamente, come sa, non decido io. Ci sono i leader nazionali che stanno portando avanti le trattative su questo tema. Credo che sia una scelta importante e quindi ci vuole il tempo giusto e corretto perché si arrivi ad una decisione e ad una scelta così strategica per il futuro dei cittadini veneti. Io penso che manchi davvero poco, qualche settimana, e finalmente potremo sciogliere, come dire, le riserve e soprattutto sapere chi è il nuovo candidato. È ovvio che da presidente provinciale di Fratelli d'Italia e in tutti questi anni ho cercato di portare avanti non solo iniziative, proposte, idee, eventi con i tanti dirigenti, militanti, amministratori locali per far sì che Fratelli d'Italia oggi si faccia trovare pronta per una campagna elettorale importante, ma soprattutto io, come insomma tutti quelli del mio partito, sperano il candidato possa essere di Fratelli d'Italia. Dico anche che noi, come dico sempre, siamo il primo partito in regione, in provincia di Treviso e a livello nazionale, guidiamo la coalizione, oneri e onori, quindi dobbiamo essere come sempre collante di centrodestra. L'obiettivo è sempre quello della tenuta del governo Meloni, quindi tenuto conto di tutte queste informazioni, di tutte queste come dire, questioni, cercheremo di trovare un nome che possa guidare tutta la coalizione. Chiarissimo. Claudio Borgia, grazie per essere stato in nostra compagnia, presidente provinciale di Fratelli d'Italia. A presto, e sappiamo che è in Puglia. Buone vacanze allora. Grazie mille, arrivederci. Grazie.
Chiedo alla regia Francesco Cero e Marco Gagliazzo se riusciamo ad andare in pubblicità e ci torniamo in diretta tra pochissimo con le notizie, un approfondimento legato ai temi che stanno mettendo in crisi anche il mercato artigiano. Tra poco. Siamo tornati in diretta con la prima edizione, apriamo una pagina, quella degli artigiani, parliamo di un incontro che c'è stato qualche giorno fa in prefettura a Treviso, un incontro con il prefetto da parte di Confartigianato, e con noi collegato c'è Armando Sartori, presidente di Confartigianato Marca Trevigiana. Buongiorno, grazie per essere in nostra compagnia. Buongiorno a voi e grazie dell'invito. Sartori, ascolti, quali sono stati i temi principali di questo incontro? Un incontro molto importante, si è parlato anche di sicurezza sul lavoro, si è parlato di polizze catastrofali, perché ovviamente lo stiamo vedendo tra furti, tra rapine e soprattutto anche tra anche il maltempo, notiamo sempre di più e la necessità di avere delle polizze che insomma possano assicurare i danni agli artigiani. Cosa dice? Vedo che scuote la testa. Sì, allora buongiorno a tutti. Mi permetta, dottoressa, proprio una battuta veloce sul tema appena toccato da Claudio Borga. Parlava di body shaming e poi è finito col dire che chi fa body shaming è un po' regramo. Allora, questa cosa qui credo che sia da tenere assolutamente in considerazione, perché stiamo parlando con termini ormai mondiali, quindi body shaming, un tema, una parola inglese, eccetera, ma veniamo da una cultura dove con la frase, con la parola pore gramo si dice tutto. Quindi questo sta a significare che dobbiamo guardare avanti, ma non dimenticarci di quello che abbiamo dentro. Quindi complimenti e un abbraccio a Claudio Borga. Detto questo, che cos'è che abbiamo parlato con il prefetto? Di cosa abbiamo parlato con il prefetto? Con il prefetto abbiamo parlato di alcuni temi che noi preoccupano molto, perché siamo sempre più esposti a iniziative, a normative, a questioni che ingessano sempre più le imprese, e quindi abbiamo bisogno di farci sentire anche a livello romano. Noi lo facciamo con i rappresentanti del governo, appunto Sua Eccellenza il Prefetto, lo facciamo nel territorio. Sulle catastrofali, che cosa abbiamo da dire? Abbiamo da dire che è una pegola in più, ci mette di fatto, arriva questa normativa, arriva questa nuova disposizione, ma non sono ancora chiari tante questioni e ci mettono un po' alla mercé di quello che interpretano o dicono le compagnie assicurative. Noi siamo molto preoccupati e naturalmente noi ci allarmiamo sempre quando vengono aggiunti dei costi, degli oneri, della burocrazia al lavoro delle nostre imprese. La marginalità è quella che è, ci manca solo la catastrofale. Siamo consapevoli che ci sono dei pericoli, siamo consapevoli che un qualcosa del genere bisognerà immaginarlo anche per le piccole imprese, però vorremmo che prima fossero trattati i temi, che fosse chiarito per filo e per segno chi fa cosa e che poi vengano calate gli obblighi. Okay. Quindi noi non diciamo no a prescindere, ma abbiamo dei buoni motivi per dire che questo obbligo di polizza catastrofale fa acqua da tutte le parti. Non è un strumento che vi sentite vi possa tutelare, quindi? No, assolutamente. Semmai tutela chi dovrebbe risarcirsi nel caso di danno catastrofale, cioè non tutela noi, ma ci sono una serie di aspetti che non sono stati, sviscerati. Cioè
mi spiego con un esempio, Certo. e credo che chi è a casa possa capire. La polizza casco di un'auto, che è una polizza, diciamo, di copertura che è più conosciuta, di fatto non è una polizza obbligatoria, ma è una polizza facoltativa che uno sceglie di fare. Poi uno si accorge nel momento in cui ha bisogno di essere risarcito da quella casco lì, si accorge che tra le cose non dette e tra le cose non lette scopre che pensava di essere assicurato, ma invece è molto ma molto spesso, molto ma molto poco assicurato. Quindi ci sono, senza andare nei dettagli, una serie di questioni che vanno esaminati. Non è che il governo possa dire vi obbligo a fare la polizza catastrofale e poi ti mette nelle mani delle compagnie assicurative. Ok? Certo. E scopriremo se abbiamo fatto la polizza giusta o se abbiamo fatto la polizza sbagliata quando è caduto il capannone o quando è stato allagato, eccetera, eccetera. Quindi poi ci sono tutta una serie di questioni, perché lì si mette tutti sullo stesso piano, ma c'è il capannone dove si fa la produzione, eccetera, eccetera, e c'è il capannone che è un mero magazzino, penso al termoidraulico, penso all'elettricista, penso che uno magari dice io ho un magazzino a casa, se va sotto acqua me ne farò una regione e lo porterò da un'altra parte. Insomma, la cosa è, come sempre, un po' all'italiana: prima ti fanno la disposizione di legge, ti danno l'obbligo e poi andremo a vedere le casistiche e andremo a correggere il tiro. Vorrei citare l'ultima fatta, quella del 110, dove si aspettava ogni sera, ogni fine settimana la nuova normativa per capire cosa si diceva su questo o quell'adempimento. Certo. Ascolti, poi un altro tema importantissimo che avete affrontato con il prefetto è quella della sicurezza sui luoghi del lavoro. Cosa è emerso dall'incontro? Beh, allora intanto devo dire tanto di cappello al prefetto, perché l'abbiamo trovato molto sul pezzo. Sì, forse magari noi pensavamo di avere a che fare col solito burocrate, eccetera, invece questa è una persona, il prefetto è una persona che abbiamo capito che conosce il territorio, sa di cosa stiamo parlando, eccetera, eccetera. Beh, sulla sicurezza è che non si può continuamente, ogni volta che succede qualcosa, parlare di sicurezza e emanare nuove normative per andare a castigare quelli che già la sicurezza la mettono in atto. Perché, sempre spiegandomi con un esempio, quei poveri diavoli che sono morti a Napoli dalla caduta del cestello, eccetera, eccetera, cioè lì di sicuro non c'era niente, non c'era neanche, questi erano persone povere, neanche in regola col lavoro, eccetera. Cioè è inutile che tu fai delle regole e vai a penalizzare quelli, tante volte le regole si sovrappongono alle regole che ci sono già. Certo. Ok? Quindi quando si parla del mondo del lavoro stiamo parlando di un mondo complesso. Quando è venuta fuori quella direttiva regionale sull'orario di lavoro, è stata una roba disastrosa per le imprese. Lei sta dicendo sull'orario di lavoro? Tu non te la puoi ritrovare dall'oggi al domani uno che ti dice l'orario in cui devi lavorare, sì, anche perché sappiamo perfettamente che nessuno vuole morire dal caldo sopra un'impalcatura. Sì, infatti ricordiamo che questa direttiva, lei intende appunto la direttiva del caldo, che è arrivata a inizio estate dalla regione, che insomma vietava di lavorare nelle ore più calde per i lavori più a rischio, ovviamente, giusto? Sì, per i lavori più a rischio, però è chiaro che lì noi ci siamo già organizzati. Certo. Cioè, voglio dire, quelli che fanno i lavori a rischio, che fanno le guaine, gli asfalti sopra i tetti, eccetera, quelli cominciano già alle 5 di mattina. Certo. E finiscono alle 11 e poi riprendono il 5 del pomeriggio e finiscono a sera. Cioè, voglio dire, sempre detta in Veneto, per parafrasare Claudio Borga, se chiama buon senso.
Certo, ascolti, un'altra cosa mi premeva chiederle, c'è il tema, cambiamo completamente argomento, questi principali argomenti di cui avete parlato con il prefetto, ma c'è un argomento molto caro agli artigiani che è quello della concorrenza sleale, soprattutto nei periodi estivi dei servizi che vengono erogati alle persone. Ci tenevate come Confartigianato a fare un monito, insomma un appello a rivolgersi sempre a personale e esercizi specializzati e riconosciuti legalmente. Lì è una battaglia che noi portiamo avanti da tanti anni. Poi succedono dei fatti specifici molto, molto gravi, tipo l'altro giorno qui in provincia di Treviso, dei capelli, povera sta signora che si è vista sostanzialmente con un danno non da poco. Certo. Il problema è che ci rendiamo conto che i controlli su quel tipo di situazioni là sono molto, ma molto difficili da fare, però noi auspichiamo anche che ci sia una sensibilità maggiore da parte del sistema pubblico su queste questioni. Vorrei ricordare che i primi che devono monitorare il lavoro non autorizzato, da quello che chiamiamolo lavoro nero, eccetera, sono i comuni. Attenzione cari sindaci, voi dovete sapere se nei vostri comuni ci sono degli esercizi non in regola con le normative necessarie per operare. Quindi l'appello che noi facciamo è che ci sia una maggiore sensibilità dell'amministratore pubblico, perché sostanzialmente che rilascia la licenza certo. per operare a un'attività è il comune, ok? Certo. Quindi non occorre urlare a Roma, dobbiamo guardarci un po' più a casa nostra. È un po' più facile monitorare queste cose nei piccoli comuni, è un po' più difficile naturalmente in un comune grosso come Treviso, Castelfranco, eccetera, eccetera. Però qui ci vuole un'attenzione particolare, perché c'è chi paga le tasse, chi non le paga e chi fa poi malanni. Chiarissimo Sartori, soprattutto perché comunque vogliamo ricordare anche con questo intervento, questo collegamento, che ovviamente istituzioni e territorio continuano a dialogare perché i temi sul piatto sono tanti. Noi spesso diamo testimonianza di fatti di cronaca che accadono proprio in termini di sicurezza sul lavoro, in termini anche, come ci diceva lei, di polizze catastrofali. Noi guardiamo gli effetti di queste catastrofi, diciamo, però poi ovviamente c'è tutto un mondo che ruota attorno soprattutto al mondo di lavoratori e soprattutto nel nostro territorio di piccoli e medi artigiani. Ringrazio per essere stato con noi Armando Sartori, presidente della Confartigianato Marca Trevigiana, e ci rivedremo presto per fare un po' anche il bilancio di come è andata quest'estate. Grazie a tutti voi, grazie. Buone vacanze, buon Ferragosto, ciao a tutti. Grazie, gentilissimo, e rinviamo anche a lei gli auguri. Chiedo alla regia, cambiamo argomento e ci spostiamo con la cronaca nel Triestino. Siamo proprio in città capoluogo perché un fatto di cronaca gravissimo è accaduto in un appartamento. Un uomo ha incendiato l'appartamento della compagna, dopo una lite l'intero palazzo è stato evacuato. Il ragazzo nel frattempo era difficile tenerlo calmo perché continuava a urlare, c'era sempre più fumo nero, era irrespirabile dalla parte mia, quindi non immagino da lui, e minacciava di buttarsi di sotto, giustamente, perché aveva paura. Da un appartamento al quinto piano dello stabile di via Revoltella 10, che questa mattina erano le 4, si è consumata quella che poteva essere davvero una tragedia. In realtà la ricostruzione dell'accaduto, una volta concluse le operazioni di spegnimento, ha rivelato una storia, se vogliamo, ancora più drammatica. Sembra, secondo la ricostruzione fornita dai carabinieri intervenuti sul posto con una pattuglia della stazione della vicina via Tominz, che all'origine dell'incendio, sviluppatosi in un appartamento al quinto piano, vi fosse stata una sorta di vendetta da parte di un uomo nei confronti della convivente. Tant'è che l'uomo, una volta ricevute le cure mediche necessarie, verrà posto in arresto. La donna era infatti riuscita a scendere in strada portando con sé il gatto. Ma torniamo al racconto di Valentina Caligaris, che abita nello stabile di fronte e che per prima ha chiamato i soccorsi. Io ho sentito improvvisamente urlare aiuto, avevo la finestra aperta, mi sono precipitata alla finestra ovviamente
e ho visto un signore che aveva già un panno sul viso che urlava aiuto aiuto. Giù qua in strada davanti al portone c'era una ragazza che era letteralmente sotto shock, poveretta, non riusciva neanche a trovare le chiavi nella borsa. Per fortuna io ho sempre l'app sul telefono, quella del 112, che consiglio a tutti. Schiacci, in un secondo ti mettono in collegamento e hanno mandato 4 camionette dei pompieri, carabinieri, ambulanza, automedica, di tutto. E quindi niente, poi sono arrivati i pompieri, l'hanno tirato giù immediatamente. E il ragazzo povero non faceva fatica veramente a respirare, l'hanno messo nel cesto, nella camionetta, non so come si chiami, ecco, e l'hanno portato giù. E dopo hanno evacuato altre famiglie con i cani sempre nel cesto e tanti anziani che poveretti erano bloccati in casa. Nell'appartamento aveva preso fuoco anche il contatore del gas degli altri alloggi dello stabile. Al termine delle operazioni di bonifica e della messa in sicurezza dell'alloggio andato a fuoco e dell'intero condominio, si è proceduto con la verifica dell'assenza dei gas residui della combustione. Gli abitanti dello stabile, circa 30 le persone evacuate, hanno atteso in strada che i vigili del fuoco dessero loro il nulla osta per rientrare in casa, cosa avvenuta verso le 7 di stamattina. Nel frattempo il tratto di via Revoltella è stato riaperto al traffico e stamani solo un occhio attento riusciva a scorgere i segni di quanto accaduto poche ore prima. E i nostri colleghi di Trieste hanno sentito diverse testimonianze dopo l'accaduto. Passata la grande paura dopo l'incendio di questa notte, chi abita nel condominio di via Revoltella 10 o negli altri stabili che si affacciano lungo la strada aiuta a ricostruire l'accaduto e conferma l'ipotesi al vaglio degli inquirenti, ovvero che la causa del rogo sia da attribuirsi ad una ritorsione da parte di un uomo nei confronti della propria compagna. Io pensavo che è successo fuori in strada, non sapevo che era in casa, ecco. Il tutto sarebbe da attribuire ad una lite iniziata in strada e degenerata rapidamente. Stavamo dormendo, a un certo punto abbiamo sentito prima le grida di una donna qua, ci siamo affacciati e abbiamo visto che la donna diceva lasciami, lasciami, lasciami. Però poi è finita lì, siamo ritornati dentro, dopo 10 minuti abbiamo sentito le sirene. Ci siamo affacciati e abbiamo visto che tutti i vigili del fuoco salivano e ci dicevano fuori, fuori, fuori. Abbiamo preso e siamo scesi fuori, siamo stati un paio d'ore qua. Stanotte alle 4 sentivo gridare, urla e poi alle 4:30 hanno chiamato la polizia, la Croce Rossa, i carabinieri. C'è chi parla ma non vuole essere inquadrato, c'è chi racconta di come sia stato il comportamento insolito del proprio cane, a metterla sull'avviso che qualcosa stava succedendo. Semplicemente ho sentito 2 botti forti, sono uscita in terrazzo per vedere se magari fosse caduto qualcosa, poi ho sentito confusione, sono venuta in terrazzo e ho visto tutto il bambarambà. In ultima analisi il comportamento dei condomini dello stabile, perlomeno quelli con cui siamo riusciti a scambiare qualche parola, sembra essere stato piuttosto composto, nonostante le operazioni di spegnimento non siano state una passeggiata per i vigili del fuoco, laddove pochi si sbilanciano sui rapporti fra la coppia i cui dissidi sono all'origine della, per fortuna, sfiorata tragedia. Sinceramente io non la conoscevo neanche, mai vista, anche se abita qua, io personalmente non l'avevo mai vista. Così dunque da Trieste voltiamo decisamente pagina, parliamo di Ferragosto per chi rimane in provincia di Treviso, le raccomandazioni dei sindaci a cominciare da quello di Spresiano rispetto al corretto utilizzo degli spazi sulle greve del Piave, lo ha sentito per noi Daniela Sizia con Michele Zanetti. Ci troviamo a Lovadina, siamo sul Piave, siamo anche alla vigilia di Ferragosto, quindi ovviamente qui la giornata di domani sarà piena di gente, fra l'altro con il caldo di questi giorni la gente vorrà anche rinfrescarsi. Sindaco, ma lo vogliamo ricordare, qui c'è il divieto di balneazione. Sì. C'è il divieto di balneazione ma non c'è il divieto di accesso al Piave, quindi una bella passeggiata in compagnia e anche, perché no, un picnic, certo che sì, siete i benvenuti sulle terre del Piave. Chiaro che però il picnic dovrebbe essere fatto nei luoghi adibiti, noi abbiamo un'area attrezzata poco distante da qui siamo proprio sul greto del Piave e fatalità siamo venuti qua e mi sono accorto che ci sono dei falò per così dire creativi e ricordiamo che anche i fuochi a terra sono vietati, per cui ecco questo tipo di costruzioni meglio evitarle, insomma.
è meglio andare nelle aree attrezzate. Poi capisco che sia suggestivo perché guardate, mi spiace anche doverli distruggere perché sono fatti anche bene, c'è della perizia, però ecco, la perizia magari usatela per altro e non per venire al Piave a fare queste cose qua. Tra l'altro c'è quello che deve essere già preparato, quello lì in fondo, ce n'è un altro qua che invece è stato già utilizzato, vedo della cenere, quindi ne vedo un altro lì appena abbozzato, ma credo che se andiamo a vederci meglio, se ci addentriamo, mi sa che troviamo dell'altro, quindi ecco, evitiamo questo tipo di cose qua. Poi se ci si vuole bagnare e rilassare nell'acqua ci sono le piscine pubbliche dove c'è anche il bagnino e si rischia sicuramente meno, quindi dai. Ecco, Sindaco, ci saranno ovviamente i controlli come già ci sono per cercare anche di evitare insomma, di trovarsi poi in situazioni gravi come quelle che abbiamo visto con gente che poi insomma, rischia di annegare nelle acque del Piave. Ma sicuramente i controlli ci saranno, però ecco, non è che dobbiamo avere una task force che vada più di dire venite al Piave, godetevi il Piave, però evitate di buttarvi in acqua perché i rischi sono tanti, tutto qua, poi... Insomma, la passeggiata ci mancherebbe altro che qualcuno la vieti, venite, anzi è meraviglioso, poi si sta bene, senti, è bello arieggiato anche, si sta proprio bene. Quindi... Sindaco, altra problematica che di solito c'è dopo il Ferragosto, ma poi ci sentiremo il giorno dopo, è non lasciate i rifiuti, non lasciate i sacchetti. Sì, venendo qua abbiamo trovato una ciabatta, dei sacchetti di patatine, un po' di roba, adesso li raccoglieremo, delle lattine di birra. Insomma sì, cerchiamo di mantenere puliti i luoghi che si frequentano, ma questo non solo per il Piave, tutti i luoghi che andremo ad occupare ecco, a Ferragosto, manteniamoli puliti, perché sapete bene che se tutti lordano il territorio poi dopo insomma, viene anche difficile riuscire a mantenerlo pulito, quindi prendete un sacchetto e portatevelo a casa, non è che ci voglia tanto. Sindaco, ultima domanda, le trasgressioni ovviamente vengono sanzionate? Ma in realtà sì, ma io vorrei non sanzionare. Adesso tra l'altro con l'abbandono di rifiuti c'è stato un aggravio, per cui attenzione perché pare si arrivi o c'è un progetto per far arrivare fino a 12.000 euro di sanzione, quindi io eviterei, ecco, è un consiglio quello che do. Però al netto di questo io credo che l'ambiente e il territorio vadano rispettati. Abbiamo la fortuna di vivere in un territorio meraviglioso, perché dobbiamo lordarlo per cosa? Poi insomma, portiamo a casa i rifiuti, siamo tutti felici e anche noi di non fare le sanzioni. Grazie davvero Sindaco. Così Daniela Sizzia dal Piave, grazie ovviamente al Sindaco. Noi in chiusura di prima edizione ci ricolleghiamo con il nostro instancabile Cristian Arboit che è a Farradiso Ligo, allarme lupi a Col San Martino, insomma ti vedo collegato con il Sindaco Mattia Perencin. Ci sono stati anche degli episodi molto spiacevoli, lo sbranamento di un cagnolino di una residente proprio nel comune. Cristian, di nuovo buongiorno. Buongiorno a te Edi, anche da parte di Simone Merlo. Abbiamo cambiato evidentemente location. I resti del povero cagnolino, di questo maltese di cui parlavi te, sono stati ritrovati qui in questa zona tra i vigneti. L'episodio nella notte tra martedì e mercoledì il cagnolino era uscito da questa casa, gli era stata aperta la porta dove espletare i propri bisogni e poi appunto c'è stato il frastuono e questo fatto davvero spiacevole e preoccupante. E da lì il sindaco ha alzato le antenne, ha cominciato a raccogliere nuove segnalazioni che si susseguono. Ieri nella tarda serata lei è uscito anche con un avviso pubblico e a quanto pare in c'è un branco, Sindaco Perencin. Sì, stiamo facendo le verifiche proprio per questo e io ho deciso ieri, a seguito insomma anche del sopralluogo che abbiamo fatto qui sul posto, di fare un avviso e dare un avviso alla popolazione di stare attenti, di stare all'occhio, anche perché comunque di fatto è confermato che il lupo sia arrivato proprio in centro urbano e quindi si è venuto a predare un cagnolino d'appartamento proprio qui in centro a Col San Martino, nella zona abitata, per cui è sicuramente una situazione preoccupante che ha preoccupato me ma soprattutto la popolazione. Siamo in via Callonga, nella parte bassa di Col San Martino, probabilmente i lupi sono arrivati da lì, grazie Simone, quelle sono le pianezze e qui passa un torrente che probabilmente è una sorta di corridoio ecologico, possiamo chiamarlo così, per i lupi. Sì.
Pianezze nella parte alta, nella parte bassa il Piave con il Cuppalù del quartiere del Piave, quindi anche un ambiente, se si vuole, per il lupo perfetto per certi aspetti. È chiaro che c'è in mezzo il paese e nel momento in cui il lupo entra in paese e crea panico e preoccupazione e succedono fatti spiacevoli come quello dell'altra notte, sicuramente la preoccupazione sale, ma anche l'attenzione deve salire. A questo punto che cosa bisogna fare se si ripetessero altri episodi? Beh, allora, se dovessero ripetersi, cosa che mi auguro di no, degli altri episodi in centro paese dove il lupo viene davanti alla porta di casa e va a predare animali domestici, sicuramente delle soluzioni devono essere previste quanto prima, quindi o lo spostamento o altre soluzioni, perché certo non posso pensare che il lupo arrivi fino davanti alla porta di casa del paese e desti preoccupazione e panico tra la popolazione, quello assolutamente no. Quindi spostare o abbattere? Certo, se c'è una pericolosità decretata, quello sicuramente può essere una soluzione. Io sono un amante degli animali, però qui davanti alla sicurezza delle persone non possiamo sicuramente tirarci indietro. Intanto resta il suo avviso pubblico di ieri sera con delle indicazioni di buon senso, tra queste anche quella di non lasciare rifiuti organici all'esterno delle abitazioni, rifiuti che potrebbero in qualche modo attirare l'attenzione del lupo o dei lupi. A questo punto bisogna parlare di lupi. Grazie Sindaco Mattia Perencina, chiaramente con Perencina ci aggiorneremo nelle prossime ore. Per il momento da Via Callonga, Col San Martino, Fara dei Soligo è tutto. Edi, con Simone Merlo ti restituisco la linea. Grazie Sindaco, grazie Cristian, grazie Simone per questi collegamenti. Insomma, continueremo a tenervi aggiornati anche su questo fronte. Si chiude così la nostra prima edizione. Dopo di noi, come sempre, le previsioni del tempo che prevedono un Ferragosto di sole ma di temporali sulle nostre montagne. La programmazione del pomeriggio e i telegiornali della sera a partire dalle 18:30. Una buona giornata, arrivederci.